Eccoci in diretta, buona giornata, ben ritrovati. Prima edizione di Antenna 3 che oggi ci accompagnerà fino alle 14:30 perché, ve lo ricordo, avremo lo speciale A3 dedicato alla CGIL con i temi sulle pensioni, per cui se tra di voi c'è qualcuno naturalmente che ha degli interrogativi, dei casi da sottoporre ai nostri ospiti dello SPI CGIL, poi naturalmente utilizzando il numero in sovraimpressione può chiamare in diretta e porli direttamente durante la trasmissione. Questo dalle 13:30. Prima, come sempre, ampissima pagina di cronaca legata anche oggi in gran parte al maltempo, perché ci sono stati ulteriori fenomeni importanti nella serata di ieri e poi c'è tutto il capitolo legato alla conta dei danni, purtroppo, che si sta facendo un po' in tutte le province, sia per quanto riguarda i danni causati dal vento, ma soprattutto per la grandine eccezionale che ha davvero devastato interi paesi, come abbiamo visto sul Garda, ma poi questa notte ci sono stati altri episodi significativi purtroppo anche nel Coneglianese, nel Vittoriese, da dove si collegherà più tardi la collega Daniela Sizia. Andiamo a vedere la prima pagina del Gazzettino, su cosa punta in questo mercoledì. Ci sono appunto i danni da maltempo in primo piano anche sull'home page del Gazzettino. Zaia che dice: dallo Stato subito gli indennizi promessi, ecco come fare per ottenerli. I danni potrebbero ammontare a oltre 100 milioni di euro secondo una prima stima. E quindi è necessario, ma questo appello arriva da tutti i comuni, fotografare, documentare quelli che sono stati i danni per poi chiedere attraverso i comuni lo stato di calamità e quindi successivi ristori. I danni, abbiamo detto, perché anche nel vicino Friuli Venezia Giulia è stata la devastazione, con Coldiretti e Confederazione degli Agricoltori che dicono aziende agricole devastate, perso addirittura il 70% del raccolto. Poi proprio dal Padovano andremo in un'azienda agricola, in particolare vitivinicola. Il momento è chiaramente delicato per le viti, per la produzione del vino, e la grandine purtroppo dalle colline del Prosecco al resto del territorio ha creato davvero grandi problemi. Ci sono anche quelli che trovano delle soluzioni un po' d'emergenza. C'è la grandine, la grande corsa per mettere a riparo l'auto nel parcheggio del supermercato, perché purtroppo si cerca un tetto. Chi magari non ce l'ha, chi non ha un parcheggio coperto ha cercato un po' di tutto, ecco, dalle coperte ai cartoni per proteggere innanzitutto i cristalli, parabrezza, lunotto, finestrini e poi anche, se si può, la carrozzeria delle auto. Il Gazzettino ha intervistato il parroco di Gloria, la donna di 78 anni di Treviso che è stata la prima veneta a morire col suicidio assistito. Il parroco dice: ho pregato per lei e non la giudico. Un caso naturalmente che è salito alle cronache nazionali, anche perché è il primo in cui l'azienda sanitaria ha fornito medicinali e strumenti per l'autosomministrazione del farmaco con cui questa malata oncologica se n'è andata. Risse e urla in zona stazione, la protesta dei cittadini che arriva al sindaco. Qui non dormiamo più, abbiamo paura di uscire, ennesimi disordini dai centri urbani. Vediamo se riesco ad andare sulla pagina che vi dà conto, non la vedo qui, adesso vediamo di aprire un altro sito, perché ieri c'è stato un accoltellamento ieri in serata con esito grave a Oderzo. Andiamo sul sito di Treviso Today. Lite furibonda in piazza, 35enne accoltellato al torace, è grave al cafoncello. Eccoci qua, se con l'aiuto della regia riusciamo a vedere la paginata di Treviso Today. Lite furibonda, appunto, un grave episodio di violenza nella serata di ieri 25 luglio. Siamo a Oderzo, nel Trevigiano, nella centralissima Piazza Grande. L'uomo di origini marocchine è stato soccorso dal suo M118, accertamenti in corso da parte dei carabinieri della locale tenenza. Questo 35enne, appunto di origini marocchine, a tarda sera ferito da una coltellata al torace che gli è stata sferrata attualmente da ignoti, ma abbiamo sentito le indagini sono in corso. Sanguinante è entrato in un bar della piazza per chiedere aiuto al gestore e poi si è accasciato a terra. È stato poi soccorso dagli operatori del 118, trasportato d'urgenza al pronto soccorso dell'ospedale Cafoncello di Treviso, dove si trova comunque in questo momento ricoverato
in prognosi riservata, quindi l'ennesimo episodio violento purtroppo che si verifica. Allora torniamo in studio, andiamo a vedere il maltempo. Il maltempo abbiamo detto che continua a dare problemi non solo per gli eventi atmosferici estremi che si sono succeduti fino a ieri sera. Adesso secondo i meteorologi avremo una tregua e speriamo sia tale, ma anche per naturalmente la scia di danni che si è lasciato dietro, anche per quanto riguarda l'energia elettrica, perché ci sono state grosse difficoltà, blackout, linee interrotte dalla caduta di alberi. Andiamo a Cadoneghe, dove sono rimaste al buio per ore circa 2000 famiglie e molte attività che hanno visto poi l'energia elettrica tornare grazie a un generatore. Vediamo. Un rumore infernale fino alle 3 di questa notte, ma è stato grazie a questo generatore da 400 kV arrivato da Mestre che in circa 2000 tra famiglie e attività di Cadoneghe è tornata l'energia elettrica intorno alle 22 di ieri sera dopo almeno 10 ore di blackout. A causare i guasti alle 2 centraline che alimentano il quartiere di Bragni è stato il violento temporale che su tutta l'area si è scatenato nella mattinata di martedì, il quarto di fila. Un guasto su cui sono intervenuti i tecnici di Enel Distribuzione, ma che nel frattempo ha causato enormi disagi. A seguire coordinare gli interventi il sindaco di Cadoneghe Marco Schiesaro, che dopo una serie infinita di colloqui è riuscito a trovare una soluzione tampone. La buona notizia è che verso le 3 la situazione è tornata alla normalità e case e attività sono state collegate alla centralina. Il generatore nel frattempo resta lì, rassicura il sindaco, pronto a essere messo in funzione in caso di necessità. Questa è una delle ripercussioni che abbiamo visto molto frequenti, purtroppo si è parlato dopo l'ennesima ondata dell'altro ieri di decine di feriti in tutto il Veneto e poi appunto 2000 utenze senza elettricità. A Gaiarine ora, nel Trevigiano, siamo ai confini con il Friuli, anche lì fenomeni molto violenti con il temporale dell'altra sera che ha messo in ginocchio il paese e le sue frazioni. Con particolare intensità è stata colpita la zona di Francenico. A bordo del fuoristrada della Protezione Civile veniamo accompagnati nelle abitazioni più colpite dal temporale che ha devastato il comune di Gaiarine e la frazione di Francenigo. 2 temporali, uno in tarda serata e uno alle prime ore dell'alba, che hanno messo in ginocchio il paese. Tuoni e lampi e vento forte. Tuoni e lampo e vento forte. E poi tutte una volta i colpi. Abbiamo chiuso le finestre e sbattevano quei sassi. Grandine grande come palline da tennis che ha colpito per mezz'ora incessante il territorio. Impossibile uscire di casa per andare a mettere a riparo oggetti e soprattutto le auto. Ci ammazzava. È il rischio che potevamo ammazzarci anche a casa se mi cadeva il soffitto. Stesso scenario, stessa amara sorte che è toccata anche a Mirko. Era della grandine grossa come delle palline da tennis, ci ha forato il tetto e dopo un po' abbiamo iniziato ad avere acqua dappertutto. Questo risultato qui era come fosse una piscina praticamente. Vetri e persiane crivellate da chicchi di grandine, tetti rotti, tegole danneggiate e poi cadute, case allagate. Aziende completamente distrutte dalla furia del temporale. 10 i centimetri di acqua che questa tipografia si è trovata all'interno. Circa 60.000 euro di danni, quelli provocati a macchinari e al soffitto. Pensavamo di venire a lavorare tranquillamente, poi abbiamo visto questa bellissima sorpresa. Mancavano solo i pesci. Interventi che hanno coinvolto sin dalla notte i vigili del fuoco e Protezione Civile. Circa un 150 interventi di soccorso, ancora un centinaio di interventi che dobbiamo eseguire e sono riconducibili prevalentemente alla copertura di tetti e danni connessi al vento forte, quindi caduta di alberi e rami. Stiamo supportando i vigili del fuoco nel loro intervento, insomma, perché loro vanno su nel tetto a mettere i teli di copertura e noi li supportiamo portandogli sacchi di sabbia, quello che necessita loro. Sacchi di sabbia riempiti grazie a volontari, consiglieri e assessori del comune che già dalla mattinata sono arrivati nella sede della Protezione Civile per offrire aiuto e supporto. Mi ha impressionato mamme e bambini che non sapevano cosa fare perché avevano acqua dentro in casa. Gli entrava dal tetto da ogni dove
e c'è stata una bella solidarietà, alcune famiglie hanno ospitato, anche questo credo sia segno veramente di la comunità ideale per un sindaco. E poi c'è quello che è accaduto nel Bellunese l'altra sera, con una nottata e un'alba davvero complessi, ripetuti e violenti nubifragi che si sono abbattuti come da previsioni tra l'altro su tutta la provincia, causando danni dalla Valbelluna al Feltrino. Oltre una quarantina gli interventi dei vigili del fuoco. Vediamo. Piante in mezzo alla sede stradale che intercludono la transitabilità stradale e quindi la raggiungibilità di frazioni, cittadine, eccetera, e sia molti interventi con danneggiamenti tetti o elementi che sporgono sempre di solito sulla viabilità o sulle zone abitate. Da un fronte all'altro, senza soluzione di continuità, la mobilitazione per il personale effettivo e volontario dei Vigili del Fuoco della provincia di Belluno e generale in presenza della nuova ondata di maltempo che ha investito tutto il territorio con particolare violenza questa volta in Valbelluna e nel Feltrino. Il cielo ha iniziato a farsi buio attorno alle 20 quando le nuvole sospinte da forti correnti in quota si sono compattate nere. Un fulmine si è scaricato con rabbia su un'abitazione a Limana. La grandine, per fortuna di piccole dimensioni, e l'acqua hanno seminato paura in Sinistra Piave. Sta cambiando il clima, sta cambiando il tempo, ma quello che preoccupa soprattutto, al di là dei danni materiali e la fortuna di non piangere vittime, è quello che si sta creando veramente una fobia, una sorta di panico quando si vanno a vedere le previsioni del tempo e quando si assistono a delle situazioni con vento, pioggia, grandine che diciamo così sono un po' un unicum in questo territorio, in questa provincia. Vaia, d'altra parte, ha lasciato squarci profondi, visibili agli occhi ma invisibili nell'animo della gente di montagna che sussulta ancora di fronte al vento impetuoso. Pure il Consiglio provinciale convocato questa mattina a Borca di Cadore è stato rinviato causa maltempo. Di nuovo sul campo i tecnici di Palazzo Piloni chiamati a monitorare la resistenza dei versanti in frana. Quello storico sulla Feltrina a Santa Maria di Quero Vas si è mosso la notte scorsa causando la chiusura temporanea della regionale. Dovremmo fare anche un po' una conta dei danni di quello che abbiamo toccato con mano, soprattutto nelle abitazioni private. Noi, diciamo così, possiamo segnalare nessuna frana ai centri abitati, è stata interrotta ieri una strada nel Feltrino, però insomma la situazione è abbastanza sotto controllo, però c'è veramente apprensione e le previsioni del tempo danno ancora delle situazioni di cambiamento repentino del tempo. Squadre e mezzi dei Vigili del Fuoco di Belluno da stanotte stanno operando in supporto del comando di Treviso, impegnato per i danni ingenti patiti dai territori in fascia prealpina e pedemontana. Questa dunque la ricognizione che ci aveva fatto Tiziana Bolognani del fortunale del maltempo dell'altra sera. Adesso andiamo in diretta da Adolo, finalmente con una giornata di sole, da Anna Maria Parisi che è sul posto, perché Adolo e in Riviera del Brenta purtroppo i danni sono stati consistenti. Adesso si apre l'ampia pagina della sistemazione di quello che è stato danneggiato e dei ristori. Anna Maria, buongiorno. Sì, buongiorno Lina, è così. Intanto vi aggiorno sullo stato degli interventi da parte dei Vigili del Fuoco. Ancora una trentina, ci dicevano dalla centrale operativa dei Vigili del Fuoco del Veneziano, una trentina le chiamate in attesa di essere evase, diciamo così. Per quali ragioni? Perché adesso c'è soltanto un mezzo aereo disponibile per tutta la regione e sta intervenendo per quelle che sono le emergenze, le urgenze nel Veneziano, soprattutto quali territori interessati, non solo dove ci troviamo noi, quindi oltre a Dolo, Fiesso, Stra e purtroppo la situazione è spalmata in un po' tutti i comuni della Riviera del Brenta. Quali sono le chiamate in attesa? Riguardano soprattutto tetti ancora scoperchiati dal maltempo, abbaini e lucernai e anche abitazioni e garage che si trovano al piano terra o nei seminterrati. Adesso noi siamo in una delle aziende agricole di Dolo che è andata letteralmente distrutta con il primo fortunale, la grandinata di venerdì 18 luglio scorso. E qua parliamo di 5 ettari di piantagioni, coltivazioni che adesso non ci sono più. Poi parleremo anche col
titolare con noi, e ringrazio per aver risposto alla nostra chiamata il primo cittadino di Dolo, che abbiamo già visto in diversi altri collegamenti, Gianluigi Naletto. Buongiorno Sindaco. Lei ha detto che per domani ha convocato un incontro urgente con tutti i sindaci della Riviera del Brenta, i loro delegati, i consiglieri regionali e i parlamentari del territorio. Per quale ragione? Per far sì che dallo stato di emergenza regionale si vada a Roma e si chieda e si ottenga lo stato d'emergenza nazionale. Questo perché si devono avere maggiori ristori e maggiori mezzi e uomini per dare un aiuto concreto, un sostegno alle aziende come questa del territorio e anche alle abitazioni private. È vero, anche a nome degli altri sindaci della Riviera del Brenta colpiti abbiamo voluto fare questa iniziativa di forte valenza politica per fare questa evoluzione necessaria. Noi abbiamo bisogno dello stato d'emergenza nazionale, della nomina appunto di un commissario e della dedicazione mirata di fondi a ristorare situazioni come questa, aziendali praticamente a terra, ma soprattutto i tantissimi, in maniera diffusa e capillare, danni verso i privati. Rispetto al tornado di 8 anni fa, qui ci troviamo di fronte ad una catastrofe che è più diffusa, più capillare, forse meno impattante sul lato comunicativo, ed è per questo che non solo è bene dire, ma è bene anche coinvolgere tutte le forze politiche, tutta la filiera istituzionale, affinché ci sia una risposta pronta e soprattutto semplice in termini di burocrazia, in termini anche di risposta concreta. Ecco, adesso con le immagini di Sandro Ponchio, Lina, abbiamo visto quello che resta della devastazione di venerdì scorso, ma anche dei giorni successivi, con un altro fortunale che è arrivato sabato, quindi poi lunedì altri due fortunali. Ieri sera di nuovo qui si è tremato vedendo quel cielo plumbeo nero con questi lampi che squarciavano questo nero, poi da una parte c'era anche una mezzaluna, quindi uno scenario proprio da apocalisse. È vero, qui regna la paura. Le prime chiamate ricevute e durante la prima iniziativa calamitosa sono state di pianto e di richiesta proprio di vicinanza, di prossimità. Ecco che allora uno Stato non può rimanere su questo, nonostante il grande impegno. Ringrazio tutte le autorità che si sono spese fino ad oggi, però ora serve il colpo di reni verso una risposta oggettiva, non solo a parole, a immagini, ma anche a fatti. Sindaco, diceva che l'80% dei residenti del territorio qui a Dolo ha subito danni. Sì, noi abbiamo stimato, per essere pronti per la scadenza dettata dalla Regione Veneto entro il 3 agosto, dobbiamo conferire tutto quella che è una stima sia per i beni pubblici che per i privati. Per i privati, che rappresentano la maggioranza quindi dei danni, noi abbiamo stimato solo per Dolo su 5.200 nuclei familiari colpiti. Chi la sola macchina, ma anche il tetto, ma anche gli impianti tecnologici. Una stima media di 10.000 euro a famiglia, a farla inferiore possibile. Voi capite bene di che cosa stiamo parlando. Sono 53 milioni solo per Dolo per i privati, da sommare poi a tutto il monitoraggio dei beni pubblici, oltre poi a quelli aziendali come questo, dove solo per questa azienda credo siano che sfiorino il 1 milione di euro. Ecco, sì, grazie Sindaco. Nel frattempo Lina ci ha raggiunto uno dei titolari dell'azienda agricola dove ci troviamo, Davide Quaggio. Buongiorno. Salve, Davide. Buongiorno. Un ragazzo giovane e comunque con un'attività alle spalle, insomma, che proviene dalla famiglia. Si parla di 40 anni e oltre di attività. Sì, esatto. Il Sindaco parlava di una conta dei danni molto ingente, 800.000 euro, 1 milione quasi di euro. Sì, noi abbiamo stimato tra l'azienda circa 800.000 euro di infrastrutture, sicuramente elettrico, idraulico e ferro e materiali, questo sì.
Ecco, vediamo dai capannoni quello che resta e vediamo anche il segno in alcune parti del capannone proprio dei chicchi di grandine che sono caduti, si diceva grandi e grossi quanto una palla da tennis. Sì, circa una noce pesca. Bene, avviciniamoci a Sandro. Ecco, che cosa coltivavate voi qui? Beh, noi siamo specialisti in tutto quello che è il prodotto in foglie, frutto, orticolo. E noi commercializziamo ormai da più di 40 anni, come ha detto, nel mercato all'ingrosso di Treviso, ma in questo momento siamo completamente fermi, come può capire, quindi purtroppo oltre al danno nessuna entrata. Ecco, diciamo che l'anno scorso c'è stato il problema, Davide, della siccità, ecco perché c'è questa vasca, il perché di questa vasca, è corretto? Sì, l'anno scorso abbiamo dovuto investire nell'azienda facendo appunto questo bacino per un problema di siccità importante, per riuscire a raccogliere l'acqua piovana e quella appunto dalle serre, per riuscire a gestire le coltivazioni, perché altrimenti purtroppo col consorzio di bonifica abbiamo avuto già un confronto, ma come risorse d'acqua qua in Veneto eravamo preso molto male, quindi abbiamo dovuto arrangiarsi, ecco. Dunque, si faceva un attimo un conteggio dei danni, 800.000 euro di danni, però c'è un problema molto grosso, quello dell'assicurazione. Voi non siete assicurati? No. Come mai? In questo caso c'è un grosso problema, nel senso è un problema secondo me burocratico. L'assicurazione, noi avevamo un consorzio con Difesa, esiste ancora, che assicura le aziende agricole dandogli una percentuale di premio, quindi una parte veniva messo dagli organi competenti, quindi Stato, Regione e altro, e il restante lo mettevamo noi agricoltori. Da quest'anno però le cose sono cambiate, nel senso che con Difesa ci ha detto, portandoci le polizze, ragazzi non abbiamo più soldi da mettere come premio, come incentivo, quindi l'assicurazione dovete pagarvela per intero tutta voi. Su un'azienda così grande abbiamo fatto una valutazione, la spesa era troppo elevata da sostenere per noi e quindi purtroppo solo da quest'anno abbiamo disdetto l'assicurazione perché era una cifra che non potevamo sostenere, quindi adesso siamo in questo stato. Ecco, Sindaco, stiamo per chiudere. Prima di chiudere, come possiamo fare per dare una mano a queste aziende? Guarda, un appello, insisto, a tutte le forze politiche ed istituzionali. Queste, avete sentito tutti, abbiamo una situazione determinata da tanti fattori, ecco, risolviamo almeno quelli burocratici ed istituzionali. Poi a ciascuno la propria responsabilità. E da Dolo, qui dalla ditta Quaggio, è tutto, la linea a te, Lina. Grazie Anna Maria, grazie ai tuoi ospiti. Purtroppo arrivano da tante parti del territorio questi appelli a fare presto con i ristori, a non perdersi nella burocrazia, ad aiutare chi davvero ha avuto danni ingentissimi, attività produttive, abitazioni private, lo abbiamo sentito, davvero tanti fronti aperti. E allora un'altra ondata di maltempo nelle scorse ore ha colpito anche il Bassanese e i rilievi, alberi abbattuti in altopiano, grandine, pioggia e paura, perché purtroppo adesso si vive, come abbiamo sentito, questo sentimento di tensione, di inquietudine appena il cielo si copre. Non c'è pace per la Pedemontana e l'altopiano dei 7 comuni, flagellati da giorni da continui passaggi di temporali che hanno devastato case e aziende, agricoltura e boschi del territorio. Nella notte l'ennesimo impulso temporalesco ha causato parecchi problemi nella zona dei 7 comuni, dove i vigili del fuoco hanno dovuto operare a lungo per ripulire le strade da alberi e ramaglie, strappati via dalla violenza del vento. Disagi sono stati segnalati in contrada Zocchi ad Asiago e sulla strada che porta al Monte Verena nel territorio di Roana. Grandinate a macchia di leopardo hanno interessato l'area ovest della Pedemontana, pur senza l'intensità degli eventi disastrosi dei giorni scorsi. E i piovaschi hanno creato ulteriori grattacapi alle centinaia di famiglie che si trovano con i tetti rovinati dal maltempo e senza le guaine di protezione, oppure alle aziende costrette a lavorare letteralmente senza le coperture dei capannoni. L'ondata di maltempo dovrebbe essere comunque in esaurimento questa notte, poi per i prossimi giorni si vedrà.
Ed in esaurimento è stata e oggi splende il sole per fortuna, ma bisogna stare in allerta. Quanto alla conta dei danni, andiamo in un vigneto adesso gravemente danneggiato purtroppo dalla grandine. È collegata con noi Chiara Gaiani da Limena per farci vedere quello che è successo in agricoltura, in particolare nelle aziende vitivinicole. Chiara, buongiorno. Buongiorno, noi ci troviamo in questo momento a Limena, ringraziamo Alessandro Zinne che è il proprietario di questa azienda agricola che ci ospita. Vi abbiamo raccontato come la provincia di Padova, l'Alta Padovana in modo particolare, sia stata davvero messa in ginocchio da questi 4 eventi molto forti che si sono susseguiti in una settimana. 3 grandinate ha preso la sua azienda agricola in queste settimane. 3 giorni. 3 grandinate in 3 giorni? Sì. Ecco, questo è stato un evento davvero molto importante e tra l'altro insomma notizie di servizio, i comuni delle zone interessate stanno raccogliendo le segnalazioni che arrivano ai cittadini per poi inviarle alla regione per vedere se qualche modo, qualche possibilità di risarcimento ci sarà per chi non ha l'assicurazione. Danni gravissimi all'agricoltura. Allora Alessandro Zinna, lei ha vario tipo di attività, una di queste riguarda anche la viticoltura. Come è ridotto il suo vigneto? Questo è un vigneto di Prosecco DOC. Sì, in parte Prosecco DOC, il resto a Merlot. Purtroppo il danno è abbastanza ingente, più che altro anche per una forte perdita di qualità dell'uva. Cosa sta inquadrando il nostro collega? Qual è il problema? Di uva, tutte queste essiccazioni marcescenze sono colpi di tempesta, di grandine. E naturalmente l'uva ha una scarsa qualità ridotta così. Questi sono... Fortuna che conferiamo in cooperative, quindi magari una cantina privata magari non la vorrebbe neanche. Certo, ascolti, questo è di mercoledì scorso, parliamo della serata di una settimana fa che ha fatto gravi danni soprattutto alle coperture, per esempio possiamo vedere le serre che sono alle nostre spalle. Sì, soprattutto le coperture, i tetti, anche i tetti delle case stessi, ci sono ingenti danni insomma. Ecco, le serre che sta inquadrando il collega a che cosa sono adibite? Sono adibite all'essiccazione del tabacco. Tutte queste cose sono protette da assicurazione? Allora i raccolti come il vigneto e il tabacco sì. Abbiamo anche una forma di copertura per quanto riguarda i tetti, però trattandosi anche di manufatti che hanno una certa età non è che si possa pretendere di essere risarciti. Purtroppo si vedrà insomma. Ecco, quali sono le colture che hanno riportato maggiori danni? Tra l'altro insomma l'evento di mercoledì e poi quello anche di sabato. Sicuramente il tabacco è quello più fragile, quello che ha subito più danni, insomma in effetti non lo raccolgo più, è da distruggere. È davvero sconsolante vedere il lavoro di mesi e mesi duri ridotto così. Purtroppo lavoriamo a cielo aperto e questa è la situazione, non è che si può... L'unica è fare polizze assicurative, soprattutto sui raccolti insomma. Ecco, l'altro giorno il presidente della CIA, lei tra l'altro è rappresentante per questo mandamento della zona del Cittadellese, ci diceva serve studiare da un punto di vista agronomico anche delle tecniche per proteggere le colture. Lei cosa ne pensa? Sicuramente tutto quello che si può fare, certo che di fronte a questi eventi estremi non è che si può fare granché. Purtroppo adesso non stiamo qui a discutere se è colpa del cambiamento climatico, perché questo non compete a me. Sicuramente in questi ultimi anni il tempo è cambiato, basti guardare le temperature che raggiungiamo d'estate e quindi non saprei come insomma affrontare le situazioni. Alessandro Zinne, lei è venuta voglia qualche volta di gettare la spugna? Succedono queste cose, magari sconforto c'è, ma purtroppo bisogna rimboccarsi le maniche e andare avanti, insomma non è che si può dire butto via tutto così, insomma purtroppo dopo finché capita agli altri magari
però prima o dopo non si può pretendere che capiti sempre agli altri, perché diciamo che è già un bel po' d'anni che in questo periodo succede o qua o là, vedi anche l'anno scorso a Dolo, la tromba d'aria. Purtroppo non può succedere sempre agli altri. Bene, allora ringraziamo anche il signor Razzine che ha condiviso con tutti noi quello che è lo spirito che anima le persone che continuano a lavorare la terra, e noi anche le ringraziamo per il lavoro anche di protezione del territorio che continuano a fare gli agricoltori. Ecco, ringrazio per la collaborazione tecnica Cristian Roque Allende, e da Limen restituisco la linea allo studio. Grazie Chiara, grazie a Cristian, naturalmente grazie all'ospite. Sono anche emotivamente intense queste testimonianze, non si tratta solo di aver perso beni economici, abbiamo visto questo viticoltore, si tratta anche dell'impegno, dello sforzo, della natura che circonda, che viene martoriata purtroppo da questa grandine. Con la Coldiretti che ha chiesto al governo il riconoscimento dello stato di calamità per l'agricoltura devastata dal maltempo. Allora il punto della situazione nel servizio che ha curato Francesca Bozza. 30 minuti, tanto è durata la grandinata devastante che dal Veronese alla Marca Trevigiana ha colpito il Veneto nelle ultime ore. Alla fine quello che rimane è un tappeto di ghiaccio che ha ricoperto campi, orti e giardini. La stima dei danni è appena all'inizio, ma il conto finale sarà elevatissimo, perché ad essere colpite non sono state solo le colture, ma anche le strutture. Le strutture non hanno tenuto, ci sono stati tetti scoperchiati, molti problemi con alcune serre e più in generale addirittura fenomeni che hanno visto la grandine ricoprire con quasi 20 centimetri, e abbiamo dei video insomma abbastanza esplicativi, tutto il territorio, in particolare la zona di Vidor e di Follina. Danni anche agli impianti fotovoltaici installati su capannoni e stalle negli ultimi tempi per far fronte al caro energia. A causa della crisi energetica, se erano rese diciamo così, un po' autonome per risparmiare in termini di costi, si sono ritrovate a fare i conti appunto invece con dei danni sostanziali. A questo si aggiungono naturalmente i danni alle colture, frutteti e vigneti devastati. Il vento ha buttato giù i vigneti e quindi le nostre aziende devono ritornare in campo con un incremento di costi a tirarli su di fatto, per non parlare poi delle aree insomma dove la grandine viene giù e rovina fisicamente le piante. Di fronte a questo quadro drammatico, da Coldiretti arrivano le richieste al governo. Abbiamo già chiesto una moratoria dei pagamenti per le nostre imprese, perché insomma evidentemente bisognerà far ricorso a dei costi ulteriori e non preventivati. Il presidente del Veneto Zaia in queste ore ha sentito il ministro dell'agricoltura Lollobrigida. Ho confermato al ministro la richiesta che debba essere riconosciuto lo stato di calamità per l'agricoltura, spiega il governatore, nella speranza che a livello nazionale il governo possa adottare misure di sostegno alle aziende colpite dal maltempo, con eventuali interventi di moratoria nei pagamenti e nella fiscalità. Allora, abbiamo visto le colture, abbiamo visto in altri servizi nei giorni scorsi tutto il tema delle auto, carrozzerie eccetera, e poi c'è il capitolo impianti solari e fotovoltaici gravemente danneggiati e i tetti. Andiamo ad esempio a Tezze sul Brenta, dove la grandine ha davvero fatto disastri purtroppo sui tetti, sulle coperture delle abitazioni, con tutte le conseguenze per quanto riguarda appunto gli impianti energetici. Pochi minuti di grandine e più di 200 milioni di euro di danni. A quasi una settimana dalla tempesta di ghiaccio, il comune di Tezze sul Brenta cerca di rimettere insieme i pezzi, con un carico di danni sulle spalle che cresce ogni giorno di più, a partire dagli impianti fotovoltaici. Danni agli impianti fotovoltaici, anche il suo è completamente distrutto. Polverizzato, non solo distrutto. Abbiamo trovato i vetri persino qua per terra, oltre nei gradini dappertutto. Quando l'avete messo l'impianto? 10 anni fa. Quindi adesso da rifare completamente? Completamente tutto, perché non c'è un pannello che abbia 1 centimetro quadrato di superficie sana. Completamente distrutto, tutti i pannelli sono andati e quindi bisogna sostituirli. Quindi da rifare completamente? Certamente. I costi saranno anche aumentati rispetto a 10 anni fa e sicuramente una bella cifra. Sui più o meno? Penso sui dai 12 ai 15 mila euro. Lei ha l'impianto fotovoltaico completamente distrutto? Sì, sono 9,5 kg, è andati un attimo tutto distrutto e perciò niente,
abbiamo staccato l'impianto e adesso aspettiamo un attimino per fare un conteggio dei danni. Indicativamente, secondo lei, quanto potrebbe essere? Non lo so, però sicuramente più di 10.000 euro. Un comune green, quello di Tese sul Brenta, una casa ogni 3 infatti dispone di pannelli solari o fotovoltaici, un mercato esploso anche grazie al bonus 110% e ora, dopo la grandine, entrano in gioco le assicurazioni. Visto le dimensioni anche della grandine caduta negli ultimi giorni, i danni fatti ai pannelli sono notevoli. Qua dipende molto dal contratto che viene stipulato, perché ci sono contratti come per esempio i nostri che già comprendono i pannelli solari o fotovoltaici che siano, e altri invece dove bisogna richiamarlo. La procedura in questo caso, se qualcuno ha subito il danno, l'invito è quello di sentire il proprio assicuratore e chiedere appunto spiegazioni su come eventualmente intervenire e come aprire l'eventuale sinistro. Adesso ci fermiamo, ma il tempo lo riprenderemo tra poco collegandoci da Conegliano con Daniela Sizia, qualche istante di pubblicità e torneremo con altre notizie e altri servizi. Ben ritrovati in diretta, prima edizione di Antenna 3 in questa giornata. Vi abbiamo dato un'ampia pagina di maltempo in apertura di questo telegiornale perché purtroppo si continua a parlare di questo. Tra poco ci collegheremo da Conegliano dove la grandine ha colpito duramente in particolare la zona industriale ai confini tra Conegliano e Vittorio Veneto nella zona di San Giacomo. Intanto andiamo alla cronaca extra maltempo perché la Guardia di Finanza nel Veneziano ha scoperto 180 lavoratori in nero e multato 80 aziende nell'ambito delle attività di contrasto appunto al lavoro sommerso. Nelle attività commerciali in particolare sono state scoperte queste irregolarità, decine, avete sentito, addirittura 180 lavoratori. L'indagine ha riguardato il centro storico veneziano e Mestre, dove negli ultimi mesi sono stati individuati 87 lavoratori assunti completamente in nero o irregolari, con la conseguente verbalizzazione di 44 datori di lavoro e 13 attività saranno sospese. Quindi un'indagine molto vasta per contrastare questo fenomeno che probabilmente è tornato a emergere anche con il ritorno del turismo in maniera consistente in centro storico a Venezia e non solo. E Guardia di Finanza, tra l'altro, che ha fatto un blitz anche in comune a Vicenza, dove appunto c'è la nostra Luisa Bertini con il sindaco, ecco la vedo, Giacomo Possamai. L'ambito è quello degli appalti, un presunto giro di gare d'appalto truccate. Luisa, a te, buongiorno. Sì, buongiorno a voi, buongiorno ai nostri telespettatori. Siamo in compagnia del sindaco Giacomo Possamai perché gli uffici comunali e i documenti sono nel mirino della finanza. L'altro ieri è scattato un blitz per un presunto giro di gare d'appalto truccate dove sarebbe indagato un funzionario comunale. Ovviamente giro di gare che si riferisce agli anni tra 2019 e 2022. Lei è preoccupato per la gestione delle gare, soprattutto relativamente al PNRR? Buongiorno a tutte e a tutti, certo che sì, nel senso che siamo sicuramente preoccupati perché si tratta di un funzionario che ha responsabilità importanti nella gestione delle gare PNRR che, come tutti sappiamo, hanno scadenze precise, altrimenti dobbiamo restituire i soldi. Quindi su questo fronte stiamo già cercando con tanta difficoltà ma di far fronte a questa situazione, individuando come organizzare al meglio gli uffici per fare comunque in modo di procedere, di fare in modo di non perdere le risorse e di portare a termine i lavori. Certo che è un problema, ecco, per l'amministrazione comunale. È un problema anche relativamente agli eventuali ritardi? Nel caso sì, nel senso che noi non possiamo permetterci ritardi perché il PNRR appunto ha scadenze precise, si tratta di opere importanti per la città e quindi siamo costretti in una qualche misura a riorganizzarci e a procedere nel tentativo di non perdere le risorse.
Ecco, io ringrazio il sindaco Possamai e restituisco a voi la linea allo studio. Grazie a Luisa, grazie al sindaco Possamai per questi chiarimenti. Prima di andare al prossimo servizio, una notizia battuta poco fa dalle agenzie: un detenuto del carcere di Verona al rientro di un permesso ha tentato di portare della droga in carcere, ma è stato scoperto dalla polizia penitenziaria. Lo ha reso noto Giovanni Vona, segretario nazionale per il Triveneto del Sindacato Autonomo di Polizia Penitenziaria. Ancora una volta, dice, un detenuto rientra dal permesso con ovuli di hashish in pancia. Il detenuto è stato inviato al pronto soccorso dell'ospedale cittadino per gli accertamenti strumentali del caso, che hanno evidenziato la presenza degli ovuli ingeriti. Grazie all'attività di indagine del reparto di polizia penitenziaria di Verona, conclude, si è impedita l'introduzione e successivo spaccio della sostanza stupefacente all'interno dell'istituto Scaligero, anche perché questi tentativi pare continuano sempre, per cui un fenomeno anche questo a cui porre grande attenzione. Adesso andiamo a San Martino di Lupari perché torniamo a parlare della morte di Martin Fiori, il bimbo di 8 anni investito in bicicletta da uno scuolabus. Lo ricorderete questo tristissimo caso. Il Tribunale di Padova ha chiesto il rinvio a giudizio per 3 persone. Era il 20 settembre 2018, Martin Fior, 8 anni, tornava a casa in bicicletta con la mamma che lo seguiva. A 500 metri dalla scuola da dove era appena uscito, il bambino ha perso l'equilibrio finendo sull'asfalto proprio nel momento in cui passava lo scuolabus dei ragazzi delle medie. Il bambino, colpito alla testa, è morto all'istante nonostante i soccorsi immediati. A 5 anni da quel tragico incidente, dopo una prima archiviazione rigettata dal giudice per le indagini preliminari, il prossimo 27 settembre per la morte di Martin andranno a processo 3 persone, incriminati i lavori per la realizzazione del percorso ciclopedonale in corso in quel periodo. A giudizio sono stati rinviati il direttore dei lavori, l'allora responsabile del comando della polizia locale di San Martino di Lupari e il conducente dello scuolabus. Secondo le perizie, sul posto mancavano adeguate segnalazioni e paletti delimitatori. E ora parliamo dell'omicidio di via Durighello nel quartiere Forcellini di Padova, con l'interrogatorio in carcere a Gorizia dei 2 fratelli arrestati. Il giallo del movente sperano di ottenere nuovi tasselli dall'interrogatorio di garanzia dei fratelli Ilmi e Clinton Rachipai, che si svolgerà oggi nel carcere di Gorizia, gli inquirenti che stanno cercando di fare chiarezza sulla morte di Albert Deda, 24enne albanese, ucciso domenica pomeriggio al termine di una sanguinosa lite nel suo appartamento di via Durighello a Padova. I 2 fratelli, presunti autori del delitto, potrebbero aver negato l'ospitalità a un connazionale. Su questa pista si muove la procura di Padova, che coordina l'attività del reparto operativo dei carabinieri. Ilmi e Clinton Rachipai, 19 e 24 anni, sono stati fermati dalla polizia stradale a 20 km dal confine con la Slovenia al termine di una rocambolesca fuga. Tutti incensurati, 5 albanesi coinvolti nella vicenda. Oltre alla vittima restano piantonati in ospedale altri 2 giovani rimasti feriti. Mentre si cerca di ricostruire cosa sia accaduto, alcune risposte arriveranno anche dall'autopsia, non si ferma alla ricerca dell'arma del delitto di cui i 2 fratelli potrebbero essersi liberati durante la fuga. Alla cronaca torniamo tra pochissimo e vedo pronta in diretta da Conegliano Daniela Sizia, che è con Mattia Pizzaia, perché come detto, come anticipato, questa notte ci sono stati altri danni ancora purtroppo legati alla grandine. Siamo ai confini tra Conegliano e Vittorio Veneto, la zona industriale è rimasta gravemente danneggiata. Daniela, buongiorno. Buongiorno Linea, buongiorno anche telespettatori. Sì, ci troviamo nella zona industriale in territorio di Conegliano. Lo vedete, ci sono le aziende, si vedono anche i segni proprio della grandine. L'acqua fra l'altro è anche piovuta dentro perché i tetti sono rotti, quindi danni enormi. Imprenditori che sono davvero in ginocchio, imprese che sono ferme perché è tutto fermo.
fermo, i tetti devono essere aggiustati, ci vorrà del tempo, gli animi sono caldi, lo potete capire, perché ci sono gli operai, li abbiamo visti anche noi, che sono qua fermi, che girano, che stanno cercando di fare il possibile per cercare di non fermare l'attività. Io sono con il sindaco di Conegliano, Fabio Chess. Sindaco, una situazione a dir poco difficile. Una situazione drammatica per le imprese, questo è uno dei cuori pulsanti dell'imprenditoria veneta e nazionale, veramente ci si trova in ginocchio. Devo dire che siamo andati a letto tutti tardi, poi loro sicuramente più di me, ma anche noi fino alle 3 di notte a svuotare scantinati nelle case dei privati. È drammatico vedere quando perdono tutti, per cui da un lato i privati che si ritrovano con moltissimi danni, magari non tutti assicurati, dall'altra parte le imprese che magari sono assicurate però devono bloccare l'attività. Per loro penso che gli pianga il cuore vedere i dipendenti che invece di lavorare le loro macchine si trovano a dover scopare acqua fuori, a dover mettere in ordine, però questo dimostra anche la grande laboriosità di noi veneti, ci si trova veramente a rimboccarsi le maniche, a lavorare tutti, viene la pelle d'oca a vedere quanta buona volontà ci si mette, ma insisteremo per chiedere la calamità naturale non solo per le aziende ma anche per i privati che veramente si trovano in ginocchio. Signor Battistuzzi, situazione, l'abbiamo detto, drammatica, imprese che sono ferme, com'è? Guardi, io ho quasi 70 anni, una situazione di questo genere non l'ho mai vista. Noi abbiamo danni per oltre 100.000 euro, grazie a Dio siamo assicurati, ma questo non è il problema. Il problema è che attualmente siamo col capannone completamente scoperto, quindi inagibile, abbiamo gli uffici allagati, è un disastro, non sappiamo da che parte prendere, da che parte cominciare, perché ieri notte siamo stati qua tutta la notte a sparare acqua, a cercare di mettere in salvo più cose possibili, e stanotte abbiamo avuto replica e sembra che siamo ancora in una situazione di crisi, di maltempo nel pomeriggio, quindi l'incertezza anche di lavorare ore e ore, cercare di ripristinare, e poi tutto si ripresenta drammaticamente come un'ora prima, perché non sappiamo più cosa fare. Aggiungo un particolare, abbiamo chiamato anche imprese per cercare di risanare i tetti, sono chiamati da 1000 altre aziende del posto e quindi non hanno più materiale, non hanno personale neanche per intervenire. È un dramma che io non so come andremo a risolvere. Noi siamo un'azienda di servizi, però abbiamo all'interno del capannone anche del materiale che si sta usurando, che dobbiamo in qualche maniera eliminare, buttare, non sappiamo più che pesci pigliare, siamo veramente in una situazione drammatica. Linea, puoi capire, non solo il danno gravissimo, non solo le attività sospese, non si può lavorare, ma per di più non si può neanche cercare di riparare i danni perché non c'è più materiale, cioè sono praticamente terminati perché si continua ad andare da azienda a azienda, e qui sono tantissime, numerose le aziende. Questa è la sua, 400.000 euro ci diceva più o meno. La stima sì, riguarda più o meno, è una stima abbastanza provvisoria, poi chiaramente come diceva Battistuzzi siamo assicurati, per l'amor del cielo, però quello che più dà noia è il fatto che non possiamo riprendere l'attività produttiva, oltre ad essere sempre in tensione comunque con il controllo del meteo, no? Adesso dicono che alle 3:30 dovrebbe arrivare un'altra pioggia, lei pensi che noi abbiamo lo stabilimento che da questa parte sono 5.000 metri quadri, hanno fatto una stima che sulle guaine del tetto abbiamo più di 20.000 fori che si sono creati durante la grandinata di 2 notti fa. Quindi sono 3 notti che noi stiamo veramente vivendo con ansia questi momenti, e ieri notte eravamo qua alle 10:30 fino alle 2 di questa notte, pioveva acqua dappertutto e noi siamo pieni di macchinari elettronici, punzonatrici, pressepieghe, cesoie, tutto gestito naturalmente da computer e da sistemi di software, e chiaramente la ripresa è difficile, molto difficile. La speranza è quella che non piova più, questa è la cosa che speriamo tutti. Sindaco, questa è una zona, ma purtroppo ci sono molte altre zone del Coneglianese che sono state colpite. Sì, assolutamente. Tra l'altro abbiamo chiesto a Savno di essere più veloci negli interventi, perché non si può aspettare così tanto tempo, dobbiamo essere sul pezzo, dobbiamo riuscire a dare una mano a questi imprenditori e anche ai singoli cittadini, perché ieri sera ci siamo ritrovati alle 2 a spalare acqua dagli scantinati con la protezione civile, ma veramente le emergenze sono tante. Mi auguro che venga decretata la calamità naturale, perché i danni sono tantissimi e ripeto, sono diverse, perché mentre il privato magari non è assicurato e ci rimette, però abbiamo bisogno di
di aiutarlo. Per le imprese è un altro discorso, le imprese possono essere assicurate ma gli piange il cuore che queste imprese non è che devono stare qua a pulire, devono lavorare e loro sono i primi a piangere su questa cosa qua perché non è accettabile. Purtroppo, come hai capito, situazione davvero drammatica e come ci dicevano, insomma, è prevista pioggia nel pomeriggio, ma qui continuano ad allagarsi le imprese, le ditte. Lina, qua da Conegliano è tutto, ti restituisco la linea. È davvero drammatico, grazie Daniela, grazie a Mattia Pizzaia, ai tuoi ospiti, è davvero drammatico quello che sta accadendo nel territorio. Andiamo sulla homepage di Treviso Today perché questa mattina c'è stato un vertice in prefettura a Treviso sulle risse in città, sulle aggressioni, gli atteggiamenti violenti. Sappiamo anche quello che ha rischiato il presidente della Camera di Commercio Mario Pozza nei giorni scorsi, che ha denunciato lui stesso di essere stato affrontato da un ragazzo che brandiva una bottiglia, un ragazzo alterato proprio all'uscita dalla Camera di Commercio in pieno giorno e di aver avuto paura. Allora la prefettura blinda Piazza Borsa, pattuglie fisse ed aspo urbano. In mattinata al vertice in prefettura a cui hanno preso parte il viceprefetto Antonello Rocco Bertoni, il sindaco di Treviso Mario Conti, i rappresentanti delle forze dell'ordine e dunque la presenza delle pattuglie si fa più importante, più massiccia per cercare di contrastare nelle zone più calde della città. Piazza Borsa è una di queste, poi Corso del Popolo, via Roma, la zona di via Fiumicelli, ce ne sono diverse nel quadrante che va da Piazza Borsa alla stazione per cercare di contenere queste presenze di giovanissimi che superano purtroppo il limite. Questa mattina c'è stato un altro invece allarme, parliamo del impianto natatorio delle Bandie a Lovadina di Spresiano, molto noto, molto conosciuto, impianto che la società di Remo Mosole ha aperto dalla riqualificazione di una vecchia cava. Ecco, c'è stato il malore di una bambina di 4 anni che ha fatto davvero temere. Questa bimba pare partecipasse al Grest di Arcade, si è sentita improvvisamente male, sul posto è stato fatto intervenire l'elisoccorso di Treviso Emergenza. La piccola sarebbe in condizioni di media gravità, naturalmente monitorata, ma si sono vissuti attimi davvero di grande paura. Vediamo se è collegato il primo ospite di oggi, vediamo in regia Alessandro Granziera e Alberto Pivetta. Eccolo qua, il sindaco di Villorba, ma non so se c'è ancora l'audio, se è in collegamento con noi, aspetto dalla regia dettagli. Intanto continuiamo con la cronaca e andiamo in procura a Treviso, dove ieri mattina si è fatto il punto sull'omicidio di Margherita Ceschin a Conegliano. Sono emersi nuovi dettagli. Sapete che è un caso che è salito anche alle cronache nazionali perché ha una dinamica molto particolare. Secondo l'accusa formulata dagli inquirenti, il marito da cui si stava separando sarebbe il mandante insieme alla nuova compagna di 32 anni e ci sono ancora da catturare 2 esecutori materiali del delitto. Siccome questa signora è di origine meridionale, le aveva chiesto se dalle sue parti di provenienza conosceva qualche soggetto collegato alla criminalità che fosse disposto a impartire una lezione molto forte alla signora Ceschin e al limite anche a farla fuori. Meditava già da anni Enzo Lorenzon di eliminare la moglie dalla quale si stava separando, Margherita Ceschin, la 72enne di Conegliano, trovata morta nel suo appartamento la sera del 24 giugno. Lo ha confermato il procuratore della Repubblica Marco Martani incontrando la stampa insieme al comandante provinciale dei Carabinieri, il colonnello Massimo Ribaudo. Martani ha raccontato che a indagini appena avviate una donna con cui l'80enne di Ponte di Piave aveva avuto una relazione si è presentata spontaneamente in caserma per raccontare della richiesta che l'amante le aveva fatto nel 2017, ben 6 anni fa. La premeditazione vera e propria sicuramente inizia prima del 14 di giugno, quando viene accertato il primo sopralluogo degli esecutori materiali che poi si incontrano con lo stesso Lorenzon davanti all'abitazione della signora Ceschin. Quindi era premeditato almeno da settimane. Denunce reciproche, una da parte di Margherita anche per minacce e rancori. Lorenzon era ossessionato dal contenzioso economico con la moglie che riceveva da lui un assegno mensile di 10.000 euro. Qualcuno che lo aiutasse a reperire dei sicari alla fine l'avrebbe trovato, l'attuale compagna dominicana di 32 anni di Lesi, Lorenzo Guzman. Noi riteniamo che sia stato il tramite
tra Lorenzon e gli esecutori materiali, quindi il ruolo è importante. Tra 10 e 15 mila euro a testa, tanto Lorenzon avrebbe pagato o avuto intenzione di pagare gli esecutori dell'omicidio. 2 le persone che la procura sta ancora cercando e che sarebbero rientrate in Spagna, da dove erano arrivate per compiere il delitto, l'indomani dell'omicidio a bordo dell'auto di Lorenzon. Fatto questo che aveva iniziato a preoccupare molto l'80enne perché lo collegava direttamente all'omicidio, tanto da essere intercettato in auto dopo il funerale mentre parlando da solo diceva a voce alta che la vettura, un Freelander, andava portata in montagna e bruciata. Nelle prossime ore uno dei 4 arrestati che si sono avvalsi della facoltà di non rispondere potrebbe decidere di parlare. Potrebbe uno degli indagati farsi interrogare e quindi rispondere alle domande del pubblico ministero e dare la sua versione dei fatti. Quello che rischiava di passare come un furto in casa finito male ha preso alla fine tutt'altri contorni. Siamo contenti di aver potuto dare un'interpretazione che a questo momento appare per noi credibile, che è stata portata al vaglio dell'autorità giudiziaria, che ha consentito in soli 30 giorni di ricostruire la vicenda con grande dettaglio. Fin qui il caso Ceschin. Allora sì, adesso è collegato in diretta, lo vedo e ringrazio il sindaco di Villorba, Francesco Soligo. Buongiorno sindaco. Buongiorno a tutti i telespettatori. Sindaco, abbiamo anche oggi dedicato un'ampia pagina al maltempo che ha colpito ripetutamente anche il vostro comune nelle scorse ore. Brevemente, se ci può dire qual è la situazione adesso? Adesso la situazione è sotto controllo, abbiamo rimosso tutti gli alberi abbattuti nelle vie dove appunto si è verificato il maltempo, stiamo controllando tutti i parchi e tutte le vie pubbliche per andare a ripristinare quanto prima il territorio. Certo che come primi cittadini ci si trova davvero di fronte a situazioni drammatiche, estreme. Sì, questo sì, siamo sempre in prima linea e un ringraziamento va a tutti i volontari della protezione civile che nel giro di un quarto d'ora, 20 minuti sono pronti ad agire. Allora Sindaco, io le ho chiesto questo collegamento per parlare di un'iniziativa molto interessante che è quello dello sportello mobile della polizia intercomunale che condividete con altri comuni dell'area, perché diciamo la polizia locale arriva ancora più vicino ai cittadini. Di che iniziativa si tratta? Allora, è un nuovo servizio che è stato ideato, sviluppato appunto dal Comune di Villorba, che fa da capofila, congiuntamente con il Comune di Arcade, di Breda di Piave e di Carbonera. Ci siamo trovati nella conferenza di sindaci appunto del servizio intercomunale e si è pensato di poter facilitare la collaborazione con la comunità, fare andare nei mercati dei vari comuni un'ora al giorno, un'ora nel giorno di mercato, appunto la polizia municipale, un ufficio mobile dove i cittadini possono promuovere un dialogo aperto, costruttivo, pur comunque rimanendo la possibilità di richiesta di appuntamento negli uffici appunto fissi nel municipio. Ecco. Questo nuovo servizio offre ai cittadini un'opportunità snella per interagire direttamente con gli agenti. Perché quali sono magari appunto i servizi di cui si potrà usufruire? Ma tutti i servizi che il cittadino ha bisogno, quindi trova questo servizio mobile, come l'abbiamo chiamato, direttamente nelle piazze del mercato. Poi vi dirò anche i giorni in cui troveranno questo servizio mobile, ma dalla semplice segnalazione, anche un rapporto tra il vigile meno burocratico che può essere concepito che andare nell'ufficio, e oltre alle segnalazioni anche informazioni che possono comprendere anche, perché no, anche il codice civile che tanti cittadini magari non conoscono. Ecco, e poi naturalmente quello che è un po' un sentimento di sicurezza anche nei nostri paesi, no? Vedere il vigile a disposizione in piazza, vicino ai cittadini, anche per quella che può essere la segnalazione di qualche movimento sospetto, di qualche personaggio magari che incute qualche timore.
Certo che sì, questo per noi è importantissimo, la collaborazione di tutti i cittadini. Lo trovo più importante che la segnalazione sui social, perché a volte la segnalazione sui social fatta in buona fede dai cittadini e mettendo anche foto che potrebbero essere compromettenti perché le norme non lo permettono, questo ci svincola un po' per andare direttamente come polizia municipale in mezzo alla gente. Ecco, allora ci dica dove sarà possibile trovare gli agenti. Allora, lo sportello mobile sarà presente dalle 8 alle 9, il lunedì a Breda di Piave in piazza Olivi, il martedì ad Arcade in piazza Vittorio Emanuele, il giovedì a Carità di Villoro in piazza Aldo Moro e a Carbonera sarà invece presente in piazza degli Alpini il sabato dalle 9 alle 10. Senta, questo appunto sempre in termini, lo abbiamo detto, di vicinanza e di dialogo con la cittadinanza. Immaginiamo che non sia uno sforzo da poco, visto che uomini non ce ne sono tanti nelle polizie locali. Ecco, l'analisi che è stata fatta, aprendo degli sportelli al pubblico appunto presso i comuni, abbiamo visto che in certi orari non arriva nessuno. Quindi da questa analisi abbiamo detto allora andiamo noi dal cittadino, andiamo dove il cittadino fa convivialità, quindi possono e sono sicuramente le piazze. Quindi gli sportelli classici all'interno del municipio saranno comunque aperti e nelle ore dove abbiamo visto che non si presenta nessuno le usiamo per andare noi dai cittadini. Ecco, quindi uscite dalle stanze, dagli uffici, insomma, per raggiungere direttamente i cittadini. Tra l'altro questa è un'iniziativa che vede appunto, come dicevamo prima, più comuni insieme e si va sempre più in questa direzione, no? Sindaco, voi avete la polizia intercomunale in comune con queste altre realtà, ma questa è un po' la strada, no? Questa è la strada che secondo noi e secondo me bisogna percorrere. Le forze sono sempre meno e la sostenibilità viene sempre meno, quindi per avere servizi puntuali per i cittadini devono essere sostenibili. Per essere sostenibili bisogna condividerli, soprattutto nei comuni contermini. Faccio presente che a Villorba abbiamo anche l'ufficio tecnico e lavori pubblici che collabora con il comune Povegliano e questa è la strada da percorrere, perché fondi ce ne sono sempre meno e c'è sempre meno tecnici disposti a lavorare nel pubblico. Ne avevamo già parlato tempo addietro, non riusciamo a trovare persone che facciano i concorsi e che vengano a lavorare nel pubblico. Esatto, e questo riguarda anche le polizie locali consorziate, insomma, anche realtà come la vostra, che pur si uniscono le forze. A questo proposito le faccio una domanda extra perché mi viene in mente. L'iniziativa della provincia con sorta di stazione unica appaltante, no? Con le graduatorie, ecco, sta dando qualche risultato da questo punto di vista? C'è più facilità oppure si fa comunque fatica a trovare? Diciamo che a mio avviso l'idea è buona e comunque si fa ancora un po' fatica a trovare, comunque bisogna proseguire su questa via, ma anche con l'aiuto dei comuni di Marca dove anche i nostri uffici prenderanno dei tecnici appunto forniti dai comuni della Marca, perché altrimenti si rallenta un po' tutto quella che è la burocrazia dell'ufficio tecnico. Senta Sindaco, approfittiamo perché è proprio di ieri sera un comunicato arrivato dal suo comune per le dimissioni dell'assessore alla cultura Eleonora Rosso, che succede di pochi giorni, le dimissioni invece, ma sappiamo che i motivi sono altri, di Marco Serena da capogruppo della Lega. Cosa sta succedendo? C'è un po' di movimento nella sua maggioranza, nella sua squadra? No, la maggioranza è compatta e coesa, la maggioranza è tranquilla, le dimissioni di Marco Serena non erano previste, poi sappiamo com'è andata perché avete fatto un servizio su questo. Le dimissioni dell'assessore Rosso erano concordate già da marzo, anche perché l'assessore Rosso mi aveva dato disponibilità a inizio campagna elettorale e dopo le mie elezioni di restare per un anno o poco più, quindi è tutto nella norma, la maggioranza è salda e quindi andiamo avanti. Chi la sostituirà, Sindaco? Io scioglierò le riserve nella prima settimana di agosto. Quindi si prende ancora un pochino di tempo? Sì.
Sindaco Soligo, grazie mille per questo collegamento, grazie per queste puntualizzazioni e naturalmente l'invito per quanto riguarda lo sportello mobile della Polizia Locale ai cittadini è quello di avvicinarsi, è così? Avvicinatevi, perché se questa fase sperimentale funziona lo porteremo in tutte le piazze dei nostri comuni. Benissimo, grazie Sindaco Soligo, Grazie Sindaco di Villorba. Buona giornata. Buon lavoro Sindaco, grazie ancora. Adesso andiamo in un altro municipio, ci spostiamo ai confini tra il trevigiano e il veneziano, Musile di Piave, perché Musile ha avuto delle vittime, 3 vittime addirittura giovanissime della strada nelle ultime settimane. Allora c'è stato un incontro tra il sindaco Susanna, il prefetto di Bari, il nuovo questore, le forze di polizia, l'ULS 4, per contrastare questo fenomeno che davvero, soprattutto d'estate sulle strade per il mare, è devastante. Un confronto tra le istituzioni del territorio e il municipio Musile di Piave dopo l'ennesimo incidente stradale che ha visto nei giorni scorsi la morte di giovani vite tra San Donatese e Jesolano. Le tragedie che si sono registrate in materia di incidenti stradali in queste ultime settimane preoccupano un po' tutti e con il sindaco di Musile abbiamo concordato questo incontro perché c'è la necessità di dare un segnale diverso. Un segnale che è fatto di controlli, che è fatto di intensificazione di un'attività di prevenzione che parte dagli autovelox ai controlli alle persone per quanto riguarda l'alcol test, l'assunzione di sostanze stupefacenti, ma soprattutto attraverso una idea di un progetto di comunità. L'USL competente per questo territorio ha già programmato da tempo una serie di iniziative, tra cui un video per sensibilizzare soprattutto i giovani. Se l'obiettivo nostro è quello di fare una maggiore, più incisiva prevenzione, io credo che enti locali, forze di polizia, prefettura, USL, polizia stradale e quant'altro, polizia locale, debbano concorrere a questo obiettivo. E la riunione di oggi ha questo specifico scopo. Il sindaco Silvia Susanna è decisa, insieme ai colleghi, a promuovere azioni concrete di sensibilizzazione e promozione alla sicurezza. Bella l'iniziativa che abbiamo intrapreso come comuni della conferenza dei sindaci con l'ASL proprio per fare questi video che hanno lo scopo di sensibilizzare, quindi quantomeno di far riflettere il giovane nel momento in cui si mette alla guida. Poi sappiamo che ci sono le fatalità, iniziative anche da parte dell'amministrazione comunale per cercare di coinvolgere i giovani in un progetto che, come diceva prima il prefetto, è un progetto di comunità, quindi il fatto comunque anche tra amici di aiutarsi e di rendersi conto quando magari un amico non è in grado di guidare oppure si è un po' esagerato, quindi di trovare dei deterrenti che non possono essere solo e solamente quelli provenienti, diciamo, dalle istituzioni, ma anche proprio dalla sensibilità di ciascuno di noi. La riunione di oggi secondo me è stata molto importante, quantomeno come segnale di attenzione nei confronti di questo fenomeno che sta raggiungendo delle cifre impressionanti. Anche nel Padovano naturalmente il grado di incidentalità è piuttosto alto, è stata una giornata nera sulle strade con code e rallentamenti per 4 diversi incidenti nell'Alta Padovana e in totale 3 sono stati i feriti. Il primo incidente alle 8:30 del mattino a Campo San Piero, l'ultimo lungo la strada regionale 308 del Santo a Loreggia, poco dopo le 17. Giornata da dimenticare per le strade dell'Alta Padovana, dove in poche ore si sono verificati 4 diversi incidenti che hanno causato 3 feriti, rilevati dagli agenti della Polizia Locale e della Federazione del Campo San Pierese. In 3 casi su 4 si è trattato di mancate precedenze, l'ultimo un tamponamento in serie che ha coinvolto 3 auto. Gli incidenti sono accaduti a Campo San Piero in via Montegrappa e alle 15 lungo la strada regionale 307 del Santo, a San Giorgio delle Pertiche lungo la provinciale Piovego e a Loreggia sulla regionale 308. In tutti i casi si sono verificate code lungo strade particolarmente trafficate. Filmano con il telefonino contanti e preziosi rubati poco prima in un'abitazione del centro di Padova, individuate dalla polizia 2 ladre rom di 16 e 23 anni.
Ad incastrarle i video fatti con il loro cellulare per fare l'inventario della merce appena rubata e che volevano immediatamente rivendere. Sono state scoperte così le due giovani rom che venerdì pomeriggio avevano svaligiato un appartamento della centralissima via Roma a Padova. Gioielli, orologi e contanti, un bottino di oltre 10.000 euro, tutto messo in bella mostra sul letto e ripreso con il telefonino. Le due ragazze di 16 e 23 anni sono state denunciate dalla squadra mobile. Il furto era avvenuto venerdì pomeriggio. La proprietaria dell'appartamento era uscita per un'ora, tanto è bastato alle giovani rom per mettere a suo quadro l'abitazione e rubare gli oggetti di valore. Rientrata a casa, la proprietaria ha immediatamente denunciato il furto. Grazie alle videocamere di sorveglianza del centro storico di Padova, i poliziotti della squadra mobile hanno individuato le due donne e ricostruito il loro tragitto in taxi fino all'appartamento della Guizza. Entrate in casa, non hanno ritrovato l'area furtiva che era già stata venduta, ma visionando i cellulari delle donne hanno scoperto i video e così le due sono state denunciate. Durante la perquisizione i poliziotti hanno anche trovato i vestiti indossati durante il furto. E su proposta del questore di Padova è stato sequestrato un appartamento nel centro città e applicata una misura di prevenzione personale ai sensi del codice antimafia. Un appartamento di 160 metri quadri in centro a Padova, ma dichiarazioni dei redditi bassissimi, un immobile sproporzionato rispetto alle entrate dichiarate e così Guardia di Finanza e Polizia di Stato, dopo un controllo e accertamenti patrimoniali, hanno sequestrato un appartamento intestato ad una coppia di cinesi. Per uno dei due coniugi è stata anche disposta per la durata di 2 anni la misura di prevenzione personale della sorveglianza speciale di pubblica sicurezza con obbligo di soggiorno nel comune di residenza. I due coniugi hanno precedenti penali anche per sfruttamento della prostituzione e reati in materia di stupefacenti. I due avevano ottenuto un mutuo in virtù di false dichiarazioni e avevano acquistato l'immobile con i proventi illeciti legati proprio alle attività di sfruttamento della prostituzione che si svolgevano all'interno dell'appartamento. Lasciamo la cronaca, parliamo di alpini verso la Dunata 2024 che si terrà a Vicenza, lo ricordiamo, le penne nere si preparano, c'è stato un vertice dei comuni vicentini che saranno coinvolti per stilare le linee guida per l'accoglienza e la sicurezza. Allora vedo collegato il nostro Carlo Inghilleri con Lino Marchiori che è presidente dell'ANA della sezione Monte Pasubio. Buongiorno Carlo, buongiorno all'ospite. Buongiorno a tutti i telespettatori e buongiorno a Lino Marchiori, presidente ANA Vicenza, sezione Monte Pasubio. Siamo insieme perché in questi giorni, in queste ore si è messa in moto la macchina organizzativa per la Dunata degli Alpini a Vicenza nel 2024. Ieri c'è stato un incontro tra la provincia di Vicenza e 40 sindaci della provincia che hanno spiegato che tipo di contributi può dare ognuno di loro con il proprio comune. Insomma, siamo alle grandi manovre, possiamo dire così? Sì, possiamo definirle grandi manovre. Io devo ringraziare il sindaco di Vicenza e il presidente della provincia che hanno convocato ieri a Vicenza i sindaci della nostra provincia per rendergli edotti di questo avvenimento che conoscevano già, i quali si sono già espressi nei nostri confronti per aiutarci e darci le disponibilità di alloggiamenti, di campi, di zone di ricevimento per i nostri alpini che arriveranno qui a Vicenza dal 10 al 12 maggio 2024. Ma Lino Marchiori, che in questo momento è qui con noi, è appena uscito da un incontro con la dottoressa Bonavina, direttore generale dell'Ursotto Berica, per mettere a fuoco la sicurezza sanitaria. Reduce proprio ora da questo incontro. Cosa vi siete detti? Intanto ringrazio la dottoressa Bonavina e tutto il personale dell'Uslotto che si sono resi immediatamente disponibili ad incontrare noi e i nostri responsabili della sanità alpina, il dottor Rizzini e la dottoressa De Giuli, che sono i responsabili della sanità alpina a livello nazionale. Abbiamo messo giù i primi accordi per quanto riguarda l'aspetto sanitario, che è un aspetto molto importante che dovrà essere gestito nei giorni della Dunata, quindi da qui parte anche l'organizzazione per questo importante evento. E non è finita qui perché la giornata è lunga, adesso sta per andare a Colle Bellavista dove metterà a punto anche l'evento sul Pasubio di settembre. Sì, noi ogni anno i giorni, la prima domenica di settembre con il sabato, anticipiamo il sabato 2 e la domenica 3 settembre, saremo presenti in Pasubio, al sabato alla chiesetta, quindi sul Monte Pasubio, e alla domenica saremo in Colle Bellavista all'ossario del Pasubio, dove ricordiamo ogni anno i nostri morti e tutte le persone, tutti quelli che sono caduti in memoria di noi alpini.
e questo evento e questo incontro è quello definitivo per mettere giù proprio le ultime tracce, gli ultimi avvenimenti di questo che avverrà e che avviene sempre nella prima domenica di settembre di ogni anno. Bene, io ringrazio Lino Marchiori, lo lasciamo andare perché, come avete sentito, è molto impegnato. Grandi manovre, dicevamo, per questa adunata degli Alpini 2024 che noi di Rete Veneta vi racconteremo in questo percorso organizzativo, ma anche ovviamente in quei giorni in cui Vicenza si riempirà di penne nere, come sempre facciamo noi di Rete Veneta, che raccontiamo sempre le adunate degli Alpini, tra l'altro con ascolti record, e ringraziamo i nostri telespettatori. Bene, Lino Marchiori, grazie, la lasciamo andare al suo lavoro e noi invece restituiamo la linea allo studio. Grazie Carlo, grazie al tuo ospite. Prima di andare al prossimo nostro ospite invece, una polemica che arriva da Belluno, proprio l'ultima polemica estiva, visto che parliamo di montagne. Andiamo a vedere questa immagine. Questo è il profilo Instagram di Giulia Calcaterra, è un'ex velina che ha documentato su Instagram, vedete, scrive: così siamo andati avanti tutta mattina su e giù con l'elicottero per portarci a casa 4 salti da Torre Trieste, esperienza unica. Ecco qua l'immagine. E allora Mountain Wilderness, dopo l'ennesima scorribanda di questa influencer che ha documentato su Instagram 4 rotazioni con l'elicottero con altrettanti lanci con il paracadute dalla Torre Trieste del Civetta, ha sollevato appunto questa denuncia. Scambiare questo prezioso luogo riconosciuto patrimonio dell'umanità UNESCO con un banale parco giochi è eticamente deprecabile. Questo ha scritto l'associazione ambientalista, che ha naturalmente sottolineato l'enorme impatto dell'elicottero a scopo turistico in montagna, ribadendo che le Dolomiti vanno preservate e rispettate, e ne sentiremo parlare probabilmente ancora di questa polemica. Allora io saluto e ringrazio per essere collegato con noi, buongiorno, Sebastiano Mandruzzato, fumettista. Buongiorno a tutti. E curatore delle divertentissime strisce di A Venezia, che mostreremo tra poco. Grazie alla regia dove ci sono Alessandro Granziera e Alberto Pivetta abbiamo appunto preparato alcune schermate con queste sue vignette che fanno parlare di fatto colombi e cocai che recuperano anche una Venezia magari più autentica di quella che il turismo ci mostra. Cosa dice Sebastiano? Com'è nata questa idea? Esatto. Sì, allora io da veneziano, diciamo, ho notato sempre un po' questo bistrattamento di Venezia, il suo essere bistrattata un po' dai turisti, e quindi da qui nasce tutto, perché ho detto però voglio fare non una polemica ma un po' sottolineare questo fatto qua. E un giorno camminando per Venezia mi sono soffermato su un ponte pieno di questi lucchetti degli innamorati, diciamo, e mi sono immaginato questi 2 colombi che discutevano, che parlavano sul perché venivano messi questi lucchetti qua. E allora ho immaginato come fossero 2 vecette veneziane che discutevano. Da lì ho fatto la foto semplicemente col cellulare e ho detto perché non metterci un piccione o 2 che discutono. E da lì quella è stata proprio la prima vignetta, e da lì è nata proprio l'idea di parlare di Venezia e quindi parlare attraverso la fauna, diciamo, principale di Venezia, che sono i piccioni e i cocai. Esatto, piccioni e cocai che parlano un perfetto veneziano, tra l'altro, giusto? C'è tanta Esatto, cura in questa, ho notato. Sì, sì, è tutto in dialetto veneziano, cerco di rispettarlo il più possibile, e quindi questo, diciamo, da un lato è un limite, da un lato invece è una cosa molto bella e particolare, perché viene apprezzata tanto questo uso del dialetto, e anzi alcuni magari che non sono magari veneti chiedono spesso la traduzione e chiaramente gli viene scritta subito, però è la particolarità ed è anche un po' la chiave che rende più comico anche il fumetto in sé, perché magari in italiano o, come ho fatto poco tempo fa, in inglese perde molto. Invece leggerlo in veneziano aumenta proprio la simpatia e la comicità del tutto, quindi è un pregio, diciamo. Senta, esatto, c'è un po' della Venezia di ieri, ma tanto della Venezia di oggi in queste vignette, no? Anche se ho notato che non c'è
magari una satira particolarmente pungente, cioè si guarda con benevolenza alla città e alle sue dinamiche, giusto? Sì, cerco di essere rispettoso e di giocare più che altro sulla venezianità. Certo, appunto, come ho detto all'inizio, critico un po' magari il turismo di massa. Il turismo caffone anche, Sebastiano. Esatto, il turismo caffone più che altro. Però lo faccio sempre, non essendo troppo pungente, cerco di riderci su, però comunque di far pensare. Cioè, alcune sono proprio fatte per ridere e dire sì, però effettivamente è vero quello che sta dicendo. E quindi si pensa e si riflette anche. Poi comunque mi leggo molto alle festività, a molte cose legate soprattutto e chiaramente alla venezianità, ecco, su queste cose. È una venezianità. Allora, intanto da quanto tempo realizza questi fumetti? Allora, ho iniziato a gennaio 2018, prima su Instagram e poi pubblicavo contemporaneamente però sulla mia pagina personale di Facebook. Finché amici mi hanno suggerito, ma crea la pagina proprio di A Venezia. Anche perché notavo che molti like e molti commenti provenivano da amici che magari non si sente da molto tempo, che si hanno tra gli amici, però non senti. E dicevo, ma guarda, ci sono queste persone che reagiscono così, evidentemente funziona, piace. E quindi tra un suggerimento e l'altro ho detto, apriamo anche Facebook. E devo dire che sono molto soddisfatto anche dal pubblico e dai followers di Facebook, che sono sempre carini, commentano, e, insomma hanno sempre reazioni positive. Senta, ecco, appunto, un po' perché i social sono un termometro, no? Se una cosa piace o non piace, senza dubbio. Poi le vignette sono particolarmente colorate, anche rapide da leggere, per cui cade l'occhio, diciamo, e ti viene voglia di dargli un'occhiata. Ma ci sono buoni e cattivi in questi personaggi? Ma in realtà no, cioè, i cattivi dovrebbero essere i cocai, cioè i gabbiani, ma all'inizio li facevo un po' antipatici nei confronti dei piccioni perché nella realtà è così, diciamo. Però in realtà adesso cerco di farli entrambi simpatici. Una volta magari faccio la coppia dei colombi, una volta faccio la coppia dei cocai / gabbiani. E quindi non c'è un cattivo, un antipatico. L'antipatico magari è il personaggio che in quella vignetta a sé rendo antipatico, ma solo in quell'occasione. Ma non ci sono personaggi cattivi o buoni, sono tutti simpatici e coccolosi, diciamo. E niente, quindi dipende un po' dalla vignetta in sé, anche le loro caratteristiche, i loro comportamenti. Infatti non c'è neanche un personaggio tipico, sono proprio un po' in generale i gabbiani, i piccioni veneziani. Esatto, che sono tra gli abitanti più popolosi, più numerosi della città, no? Senta, come sta andando? Sì, esatto. Beh, decisamente più dei veneziani, visto che si è anche andati sotto la soglia di guardia, tra virgolette. Come la sta vedendo Venezia in questa estate? La vedo che io da veneziano evito appunto di magari, soprattutto magari nei weekend, di passare per Rialto perché è una cosa purtroppo invivibile, perché c'è molta gente, ci sono molte persone, turisti un po' da tutto il mondo e quindi purtroppo, insomma, da veneziano non è che mi piaccia tantissimo perché veramente parliamo di tanta gente e quindi preferisco tenermi un po' nelle zone più tipiche veneziane dove magari ancora il turismo di massa non passa o comunque passa ma molto meno, ecco. Siete progetti per il futuro? Ci sono un po' di collaborazioni che sto sviluppando e uno dei progetti per esempio che ho già iniziato è raccontare sempre in chiave ironica e comica attraverso le vignette e i miei personaggi le leggende e i miti di Venezia, che non è facile perché devo riassumerle veramente tanto, perché magari alcune sono molto lunghe, e le racconto, magari iniziano ovviamente in maniera seria, ma chiaramente devono finire in maniera comica per dare quel tocco mio di A Venezia. Come avevo fatto appunto in via Garibaldi, c'è la leggenda del Garibaldino, di un fantasma,
che è una leggenda vera, e la racconto chiaramente in chiave ironica. Alla fine compare questo fantasma del garibaldino che spaventa questo narratore. Anche qua, per i miti e leggende veneziane, ho creato un piccione vestito tutto elegante che narrerà da qui in poi questi miti e leggende. E vedo che piace molto e molti mi ringraziano, perché magari chi magari non è di Venezia o non conosce la storia la apprezza molto, e magari poi va anche a cercarla per conto suo, a capirla meglio. Quindi è una cosa simpatica, insomma. Sì, assolutamente. Avevamo visto un assaggio prima, no? Proprio di questa vignetta col fantasma, per cui si sviluppa questo filone, ci sembra una bellissima idea. E allora buon lavoro Sebastiano, grazie per questo collegamento e grazie anche per questo lavoro davvero divertente e che rende merito a una venezianità che si rischia di perdere, che questo sappiamo che insomma è uno sforzo quello di recuperarla, di tenerla viva, la Venezia dei veneziani, sempre meritorio, e anche attraverso i fumetti si può fare, e anche avvicinare magari i giovani a quella che è la Venezia vera. Certo, sì, è uno dei miei obiettivi. Grazie Sebastiano Mandruzzato, allora fumettista, e a presto, ai prossimi progetti, buon lavoro. Grazie, buona giornata. Allora abbiamo visto Venezia, invece adesso andiamo a Rosà perché non si placano le polemiche sulla decisione del Comune di non concedere l'uso del parco come aveva chiesto l'ANPI per la pastasciutta antifascista, che un po' dappertutto ieri si è svolta in varie località. Ieri 25 luglio, naturalmente ricorrenza della caduta, della destituzione del Duce, con la sindaca che si è attirata feroci polemiche, ma lei ha ribadito che non c'erano i presupposti di ordine pubblico per concedere l'area. 80 anni fa, il 25 luglio del 43, dopo la riunione del Gran Consiglio, Mussolini venne destituito e arrestato. La notizia fece il giro d'Italia e a casa di Alcide Cervi, i cui 7 figli furono massacrati dai fascisti pochi mesi dopo, ci fu la prima pastasciutta antifascista. Una festa di pace in un momento di guerra, con il burro e il parmigiano presi a credito per dar da mangiare a più persone possibili. Oggi, esattamente 80 anni dopo, la pastasciutta antifascista di Rosà non si terrà, perché la sindaca Elena Mezzalira ha deciso di non concedere l'uso del parco di San Pietro all'ANPI di Bassano, Marostica, Valbrenta e dall'altopiano dei 7 comuni. Il motivo? Per la prima cittadina non si tratterebbe di un appuntamento conviviale o culturale e quindi non andrebbe a collimare con la concessione del parco pubblico. Apriti cielo, una pioggia di critiche caduta sull'amministrazione rosatese, aprendo una polemica che potrebbe rapidamente diventare a carattere nazionale. Un attacco durissimo è arrivato dalla CGIL di Vicenza, mentre Rifondazione Comunista parla di amministrazioni di centrodestra che utilizzano argomenti pretestuosi per impedire di mantenere vivo il ricordo della lotta di liberazione dal nazifascismo. E la consigliera regionale del PD, Chiara Luisetto, dice che le motivazioni legate a disordini e ordine pubblico citate nelle comunicazioni del sindaco con gli organizzatori sono inaccettabili. Una scelta, quella della Mezzalira, accusa Luisetto di pura strumentalizzazione politica. La risposta della prima cittadina di Rosà non tarda ad arrivare. Eccola integralmente. Solo venerdì abbiamo ricevuto la richiesta di realizzare questa manifestazione in un'area verde che è regolamentata dal Comune e che ne prevede un uso socio-ricreativo. Il titolo dato all'iniziativa, che è pastasciutta antifascista, forse fa intendere che non si tratti solo di un evento conviviale o culturale, tanto che la strumentalizzazione che ne è stata fatta anche in data odierna dalla consigliera regionale del PD e la sua presa di posizione mi lascia alquanto perplessa. Quindi noi come amministrazione non ci sentiamo di consentire l'utilizzo di quest'area per questa finalità, sono liberi di trovare un'altra sede per la stessa iniziativa. L'ANPI ha deciso di non replicare. L'unica replica sarà affidata al silenzio di un flash mob che si tiene in serata nella zona in cui si sarebbe dovuta tenere la pastasciutta antifascista. Ma i ben informati riferiscono che la vicenda è appena iniziata.
E su questo il senatore e segretario del Partito Democratico del Veneto, Andrea Martella, ha depositato questa mattina un'interrogazione al ministro dell'Interno Piantedosi, definendo ingiustificata la decisione della sindaca di Rosà di negare l'autorizzazione alla pasta asciutta antifascista promossa, lo avete sentito, dall'ANPI. Martella chiede di approfondire quanto avvenuto e verificare se nei confronti di ANPI e dell'iniziativa sono stati posti in essere atti amministrativi lesivi del principio costituzionale di libertà di manifestazione, e dunque il caso, lo avete sentito, è arrivato in Parlamento. Allora noi ci fermiamo un attimo adesso, vediamo le previsioni del tempo, andiamo in pubblicità, poi come detto torniamo con lo speciale A3 dedicato alla CGIL. Con me ci saranno Vigilio Biscaro dello SPI e Mauro Visentin, segretario generale della CGIL di Treviso. Parleremo di salario minimo, ma con lo SPI potremo parlare naturalmente anche di pensioni, quindi chi volesse può come sempre telefonare. A tra poco. Di Dominio SRL offre a imprese e privati consulenze nel recupero immobili pignorati, risanamento dei debiti e riorganizzazione aziendale. Chiamaci per un appuntamento gratuito. Bentrovati al Meteo. Fine dell'intensa ondata di calore. L'anticiclone africano molla la presa. Tempo in genere buono e caldo più moderato e sopportabile. Vediamo insieme il dettaglio. Sul Veneto sarà più stabile e soleggiato, con cielo sereno o poco nuvoloso. Nel corso della giornata, tuttavia, non si esclude qualche isolato piovasco, più che altro limitato ai rilievi, ma in possibile estensione anche alle pianure limitrofe, localmente anche di forte intensità. Temperature in diminuzione, minime tra 11 e 18 gradi, massime tra 25 e 29 gradi all'incirca. Spostiamoci ora sul Friuli Venezia Giulia. Anche in questo caso saranno possibili ancora dei residui rovesci sparsi. In seguito deciso miglioramento del tempo con più sole. Nel pomeriggio sulla zona montana non si esclude qualche temporale. Temperature minime tra 13 e 21 gradi, massime oscillanti tra i 26 e i 28 gradi. Infine diamo uno sguardo alla situazione del Trentino Alto Adige, dove avremo tempo più soleggiato, salvo alcuni temporali sulla cresta di confine. Temperature minime intorno ai 13 gradi, massime sui 29 all'incirca. Dal Meteo di Antenna 3 è tutto, arrivederci al prossimo aggiornamento. Di Dominio SRL offre a imprese e privati consulenze nel recupero immobili pignorati, risanamento dei debiti e riorganizzazione aziendale. Chiamaci per un appuntamento gratuito.